Padova, anche grazie al progetto Veneto Adapt, sta attuando politiche per l'adattamento ai cambiamenti climatici, anche attraverso un'adeguata organizzazione degli uffici comunali. L'Ufficio Resilienza del Comune di Milano fa parte della Direzione della Transizione Ambientale, ha come ruolo principale la gestione delle politiche e delle azioni rivolte all'adattamento ai cambiamenti climatici. Lavoriamo anche molto su una digitalizzazione dei sistemi informativi ambientali al fine di migliorare la capacità dell'amministrazione di pianificare ma anche di programmare gli interventi alla luce dei cambiamenti climatici. I risultati che abbiamo ottenuto in questi anni sono risultati riteniamo importanti, l'introduzione di un articolo, l'articolo 10 del piano del governo del territorio che introduce un nuovo indice, un indice di riduzione di impatto climatico. Un altro risultato è un nuovo piano aria-clima che rientra in Consiglio Comunale in questi giorni, ma che porta con sé tutte e tre le gambe della lotta al cambiamento climatico, la mitigazione, l'adattamento e i temi della qualità dell'aria. I vantaggi di avere una direzione per la resilienza urbana sono sicuramente che favorisce la trasversalità delle azioni dell'amministrazione, dall'altro è un presidio costante sui cambiamenti climatici, soprattutto su quello che è il monitoraggio anche degli impatti e le evoluzioni che il clima sta avendo. La settorialità interna all'amministrazione è diventato un metodo di lavoro, un metodo organizzativo consolidato all'interno dell'amministrazione del Comune di Milano. Le interazioni diventano essenziali soprattutto con le partecipate, le utilities, quindi sono i gestori dei nostri servizi, i servizi della mobilità, i servizi come l'acqua, come i servizi sociali, perché aiutano ad avere un presidio con le comunità rispetto al fabbisogno. Dall'altro Milano offre grandi opportunità anche di collaborazione con il mondo no profit, con il mondo religioso, con le imprese private. Proteggiamo il territorio contro i cambiamenti climatici.